Il TG del quotidiano La Nazione Siciliana, notizie della Sicilia in 3 minuti. Schifani in relazione all'ARS sugli incendi. Il presidente Schifani è intervenuto ieri all'ARS sull'emergenza incendi, assicurando che l'anno prossimo l'attività di prevenzione avrà inizio con l'approvazione della legge di bilancio. Prevediamo, ha detto, il 15 marzo di ogni anno come termine entro il quale avviare la stagione antincendio e le misure di prevenzione dei comuni, compresi gli interventi di pulizia dei terreni privati. Schifani ha anche annunciato una sala operativa unica regionale con la fusione delle 2 sale della Protezione Civile e del Corpo Forestale. Ricordati i 2 lavoratori forestali che hanno perso la vita svolgendo il proprio lavoro. Schifani ha poi annunciato per i prossimi 10 giorni di scirocco e caldo anomalo di aver richiamato in servizio fino al 21 ottobre 1600 operai forestali e che la Giunta ha approvato la richiesta al Consiglio dei Ministri dello stato d'emergenza per le migliaia di incendi estivi. Nel 2023 sono bruciati in Sicilia 61.000 ettari, 2/3 dei terreni bruciati in Italia. In finanziaria 1/3 dei fondi per il ponte. Pare che nella legge di bilancio per il 2024 siano previsti 700 milioni per l'avvio dei cantieri del ponte sullo Stretto e che in tutto nel triennio si arrivi a 3 miliardi e mezzo, 1/3 di quello che aveva annunciato Salvini nelle sue vanterie del primo giorno, ma certamente sufficienti per fare partire l'opera. Manager sanità, Galvagno chiede proroga. In un'intervista a Live Sicilia il presidente dell'ARS Gaetano Galvagno prende un'inaspettata posizione sulla nomina dei manager della sanità, segnalando la necessità di una proroga di 1 mese per il completamento della selezione anche per i direttori sanitari amministrativi, facendo quasi da sponda al presidente DC della Commissione Affari Istituzionali Ignazio Abate, che rivendica i tempi necessari per l'esame in Commissione delle competenze dei manager o dei commissari nominati. Si riapre così l'ipotesi del rinvio sostenuto da Cuffaro. Arrivano nuovi ispettori del lavoro. Il presidente Schifani ha annunciato che la ministra del lavoro Marina Calderone gli ha annunciato che arriveranno nell'isola nuovi ispettori del lavoro. Dovrebbero essere una 70. In Sicilia gli ispettori del lavoro erano rimasti poco più di 60, sugli oltre 250 ritenuti indispensabili, ai quali si aggiungono i 29 inviati nei mesi scorsi dal governo nazionale. Nell'agosto scorso il governo Musumeci firmò un protocollo per nuovi ispettori con l'ispettorato nazionale, ma l'assessora Anuccia Albano non lo ha mai attivato. Crociere, boom di passeggeri in Sicilia. Gli investimenti portuali per la crocieristica in Italia nel triennio 2024-2026 ammontano a circa 1 miliardo e 600 milioni di euro e nel 2023 si raggiungeranno quasi 13 milioni di passeggeri. La Liguria è al primo posto con oltre 3 milioni di passeggeri, seguita dal Lazio con quasi 3 milioni e dalla Sicilia con 1.800.000 e un aumento di circa il 50%. Laurea honoris causa all'astronauta Luca Parmitano. L'astronauta Luca Parmitano, siciliano nato a Paternò, primo italiano al comando della Stazione Spaziale Internazionale, ha ricevuto dall'Università di Messina la laurea magistrale honoris causa in Scienze e Logistica del Trasporto Marittimo ed Aereo. Oggi è tutto. Per l'informazione del quotidiano La Nazione Siciliana. Approfondisci su www.lanazionesiciliana.eu.